Un contadino e sua moglie sono a letto. Il marito aggrotta le ciglia per un momento poi fa. Va bene. Allora si alza, indossa la vestaglia ed esce fuori dalla stanza, lasciando la moglie con uno sguardo alquanto confuso. Circa mezzora dopo, torna tutto sudato e fa. Allora, sono sicuro che la mucca e la scrofa non ce l'hanno, la pecora sta ancora velando però non saprei che dirti. Un contadino e un contadino e un contadino e un contadino.